Con il quarto Beppe Servillo e Salis Sint Partec Complimenti, carolosamente lo spettacolo Questo tributo all'istrionico Renato Carosone Complimenti uno dei più grandi artisti del teatro e del settore musicale contemporaneo Complimenti Niente, siamo ben contenti di essere qui per la seconda volta E seguiamo un altro brano? Sì! E io direi di sì! Eccovi! Facciamo propriamente un viso Facciamo propriamente un viso, vero sia un brano che abbiamo già fatto Però lo facciamo con piacere perché è uno dei brani a cui siamo più affezionati E che vorremmo di essere là anche ad un nuovo lavoro Che avesse la stessa sostanza, lo stesso profumo di questa canzone Una canzone che fa ridere Che fa sorridere perlomeno perché oggi come oggi ce n'è davvero tanto bisogno Anche se la cronaca ci offre tanti spunti per ridere di recente Però quella risata lì è amara, credetemi Non è gioiosa, è amara È come il sarcasmo di cui parlavamo prima La risata gioiosa è un'altra, è quella che ci fa fare carosone Grazie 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 Grazie